ha vissuto fino all'ultimo, davvero, quindi senza vittimismo e con la speranza, con una grande tenacia, dopo la malattia è stata più forte. Descrive così il sindaco di Colle Umberto Sebastiano Coletti l'ultimo tratto del percorso di vita di Alberto Zanchetta, il 31enne che ha coronato il suo sogno d'amore 4 giorni prima che una forma tumorale rarissima lo portasse via alla sua Greta. 7 anni insieme, fatti di tanti progetti, improvvisamente cancellati nel 2022, quando arriva la terribile diagnosi e iniziano una serie di pellegrinaggi in Svizzera, negli Stati Uniti, in Corea. Un percorso compiuto mantenendo tutte le sue attività, dal lavoro nel settore agricolo alla musica, con il gruppo che aveva fondato nel 2012. Che Alberto stesse male lo si sapeva, io lo sapevo che stava male, molto male, anzi che il tempo stava scadendo, però non l'ha mai dato a capire anche agli amici, al gruppo degli amici, perché continuava a essere attivo sui gruppi WhatsApp, così, cioè, fino all'ultimo. Ma la malattia inesorabilmente gli ha imposto il ricovero al CRO di Aviano ed è lì che domenica scorsa Alberto e Greta hanno deciso di sposarsi. Avrebbero voluto farlo in municipio a Colle Umberto, ma è stato lo stesso sindaco a indicare Aviano per lo scambio delle fedi. Avevo capito insomma che il tempo stava stringendo e pertanto ho detto agli uffici fate tutto con Aviano, che faccia direttamente Aviano. A me personalmente è dispiaciuto non poter celebrare il matrimonio, però era più importante che riuscissero a celebrarlo loro. In poche ore è stato organizzato tutto. Al mattino di domenica sono arrivate le fedi e i fiori e nel pomeriggio i genitori, i testimoni e gli amici più stretti ed infine il sindaco di Aviano che ha unito Alberto e Greta nel reparto di oncologia dell'ospedale friulano. Uno sprazzo di felicità prima che si compisse il tragico destino giovedì scorso. L'ultimo saluto ad Alberto Zanchetta è stato fissato martedì pomeriggio nella chiesa di Menarè per una storia di dolore ma soprattutto di un grande amore che le comunità di Colle Umberto, ma anche di San Giacomo, dove la coppia viveva da qualche anno, difficilmente dimenticheranno. In un mondo sempre più frenetico, questi due ragazzi con la loro storia hanno fermato il tempo.